5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, al cartello, destra 3, sinistra 4, e destra 4, 50, allo scanso sinistra 3, e destra 3, 20 diventa 2, zebra sinistra 2 chiude un po', in destra 2 gira, e alla pianta, sinistra 4, stai sinistro, al rail destra 3, in subito sinistra 3, e dopo ponte occhio salta, 50, sinistra 3, apre, via rail, destra 3, stai sinistro, 50, al cartello girato, destra 5 lunga, 70, destra 4, e alla pianta sinistra 3, destra 2 gira, e sinistra 4 lunga, stai destro, 70, al rosso sinistra 4, e alle zebre sinistra 3, per destra 4, per sinistra 4, per destra 3, e sinistra 4, alberi destra 2 lunga, la pianta chiude, sconnessa, 50, sinistra 4, e allo scanso sinistra 2, apre, per destra 3, 70, e inversione destra 1, sinistra 2, 50, destra 1, in sinistra 1, per destra 3, e al cartello sinistra 4, e al cartello sinistra per destra 4, due tempi, alla pianta grossa c'è il secondo, eccolo, 70, angolo casa, sinistra 4, e al cipresso destra 3, gira, per sinistra 3, in destra 3, 50, al muraglione sinistra 3, destra e sinistro, 70, e dopo re il destra 3, in al cartello sinistra 3, in destra 2 alle zebre, e destra 2, lunga lunga, fine muro sinistra 3, in destra 4, fidati, subito sinistra 2, destra 4, 50, alla capina sinistra 3, 50, allo scanso destra 4, lungo, tieni, al cipresso diventa 2, 50, alla pianta destra 4, fidati, 50, alla pianta sinistra, e al muro sinistra 3, in destra 4, su dosso doppia, 20, sinistra 4, per occhio entra, laggiù, destra, in sinistra 3, in destra 3, sinistra 3, e destra 3, lunga gira, per sinistra 4, e fine.